Per me si va nella città dolente. Per me si va nell'eterno dolore. Per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore. Fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create, se non eterne, e io, eterno, duro. Lasciate ogni speranza, voi chi intrate. Queste parole, di colore oscuro, vidi scritte al sommo d'una porta. Perch'io, maestro, il senso lor m'è duro. Ed egli a me, come persona accorta: qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siam venuti al loco vito detto, che tu vedrai le genti dolorose ch'hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi che la sua mano alla mia puose, con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi sospiri, pianti e alti guai risonavan per l'aere senza stelle, perch'io al cominciar ne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche e suon di man con elle facevano un tumulto, il qual s'aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. E io, che avea d'error la testa cinta, dissi: maestro, che è quel ch'iodo e che gent'è che par nel duol sì vinta? Ed egli a me: questo misero modo degnon l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccianli i ciel per non esser men belli, né lo profondo inferno li riceve, ch'alcuna gloria i rei avrebber delli. E io: maestro, che è tanto greve allor che lamentar li fa sì forte? Rispose: dicerolti molto breve, questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa, che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di lor, ma guarda e passa. E io, che riguardai, vidi un'ansegna che girando correva tanto ratta che d'ogni posa mi parea indegna, e dietro le venia sì lunga tratta di gente che non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Oscia ch'io vebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltade il gran rifiuto. Incontanente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi, a Dio spiacenti e a nemici sui. Questi sciaurati, che mai non fur vivi, erano ignudi e stimolati molto da moscugni e da vespe che ranivi. Elle rigavan lor di sangue il volto, che mischiato di lacrime a lor piedi da fastidiosi vermi era ricolto.
Poi, che a riguardare oltre mi diedi, vidi genti alla riva d'un gran fiume. Perch'io dissi: Maestro, or mi concedi chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte, com'io discerno per lo fioco lume. Ed egli a me: le cose ti fier conte, quando noi fermerem li nostri passi sulla trista riviera d'Acheronte. Allor, con gli occhi vergognosi e bassi, temendo no il mio dir li fosse grave, infino al fiume del parlar mi trassi. Ed ecco, verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: Guai a voi, anime brave, non isperate mai vederlo cielo. I vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu, che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti. Ma poi che vide ch'io non mi partiva, disse: Per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare. Più lieve legno convien che ti porti. E il duca, lui: Caron, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci, or quete le lanose gote, al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime, che eran lasse e nude, cangiar colore e dibattero i denti, ratto che inteser le parole crude. Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie, e il loco, e il tempo, e il seme, di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si ritrasser tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia, ch'attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron dimonio, con occhi di bragia, loro accennando, tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levan le foglie, l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Similemente, il mal seme d'Adamo gittansi di quel lito ad una, per cenni come augel per suo richiamo. Così sen vanno su per l'onda bruna, e avanti che sien di là discese, anche di qua nuova schiera s'auna. Figliuol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoion nell'ira di Dio, tutti convegnon qui d'ogni paese, e pronti sono a trapassar l'orio, che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai, anima buona, e però se Caron di te si lagna, ben puoi sapere omai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uomo cui sonno piglia.